Della chiesa di Ponte di Piave, intitolata a San Tommaso di Canterbury, risalente nel primitivo impianto agli inizi del 400 e poi rimaneggiata in epoca barocca, nulla è rimasto. La ricostruzione iniziò nel 1920 su progetto degli ingegneri Cabbiati, Alpago Novello e Schieratti. L'edificio, imponente, si ispira allo stile romanico ed è a navata unica, coperta da un notevole soffitto a cassettoni. Gli affreschi, di grande qualità, sono opera di Carlo Donati. In paese, precedente alla Grande Guerra, rimane il bell'oratorio della Madonna Addolorata, costruito nel 1500 sulle rovine dell'antica chiesa parrocchiale di Sant'Andrea di Barbarana, distrutta da una furiosa piena del Piave. Oggi l'oratorio si presenta orientato con l'abside a est e un campanile a vela che svetta deciso, emergendo nel paesaggio del borgo. Sul portale d'ingresso è ancora conservato lo stemma dell'abbazia di Monastier, da cui l'edificio dipendeva. Il piccolo edificio, caro a tante generazioni, miracolosamente scampato alle distruzioni delle guerre, rimane sempre aperto al pubblico e viene curato a turno dagli abitanti del borgo. Al suo interno, oltre alla venerata immagine della Madonna, si conservano varie reliquie e numerosi ex voto, custoditi nella vetrinetta accanto all'altare. La memoria della Beata Vergine Addolorata, che ricorre il 15 settembre, si celebra da tempo immemorabile con una solenne processione. Sulla parete di fondo, a destra, rimane parte di un affresco datato al 1705 che rappresenta la Madonna Addolorata con in grembo il Cristo deposto. Di fianco, inginocchiata, la figura di San Giorgio, patrono della famosa abbazia veneziana nella quale, a partire dal 1479, erano confluiti con i loro beni, e quindi anche questo oratorio, i monaci di Monastier. Al centro della parete una nicchia in cui è collocata la statua della Madonna Addolorata, un delicato lavoro di intaglio realizzato intorno al 1950 dal maestro scultore Giacomo Musnar di Ortisei. L'immagine sacra fu commissionata e donata alla chiesa dalle sorelle Maria e Adalgisa d'Avanzo.